Una vera bomba di mercato scuote il retroscena di Napoli e promette di infiammare le discussioni sul futuro del calcio italiano. Siamo tornati con un aggiornamento esclusivo sul mondo azzurro, e il protagonista di oggi è un talento giovane, esplosivo e considerato impossibile da strappare all'Inter. Prima di entrare nei dettagli di questa storia incredibile, lascia un like. Iscriviti al canale e attiva la campanella, perché quello che stai per scoprire ti lascerà a bocca aperta. Secondo il giornalista Alfredo Pedulla, esperto di calciomercato di Sport Italia, il Napoli è stato vicinissimo a mettere a segno un colpo storico nella scorsa estate. Il club, guidato da Aurelio De Laurentiis e Giovanni Manna, era pronto a offrire 40 milioni di euro, bonus inclusi, per tentare di strappare all'Inter il giovane prodigio Pio Esposito, considerato da molti il talento italiano più promettente della nuova generazione. Ma la trattativa si è infranta contro un muro invalicabile. La decisione ferma dell'Inter di non cedere il giocatore in nessun caso. Pio Esposito, classe 2005, è un nome che suscita ammirazione tra tifosi, dirigenti e allenatori. Fratello minore di Sebastiano Esposito, il giovane attaccante ha impressionato per la sua maturità tattica, potenza fisica e tecnica raffinata, qualità rare per un ragazzo della sua età. Ha soli 19 anni e già protagonista in diverse partite con la maglia nerazzurra e ha ricevuto la prima convocazione in nazionale maggiore da Gattuso, una consacrazione che conferma ciò che molti già pensavano. Siamo davanti a un fenomeno in costruzione. Stando a Pedulla, il Napoli ha seguito da vicino la crescita del giocatore e ha sondato l'Inter prima dell'inizio della stagione, pronto a presentare un'offerta economica difficilmente rifiutabile. Fonti vicine al club rivelano che Antonio Conte vedeva in Esposito un investimento a lungo termine. Un attaccante moderno, completo, capace di giocare sia al centro che sulle fasce. Perfetto per il suo sistema tattico. Ma la risposta dell'Inter è stata categorica: Pio è intoccabile. Nonostante il rifiuto, il Napoli non ha abbandonato del tutto il sogno. La dirigenza azzurra continua a monitorare la situazione, convinta che in futuro possano aprirsi spiragli. Questa strategia dimostra ancora una volta quanto De Laurentiis e Manna siano pronti a investire con decisione per mantenere il Napoli tra le grandi potenze europee, puntando su giovani di qualità che garantiscano rendimento sportivo e crescita di valore. Nel frattempo, Pio Esposito sta vivendo un momento d'oro. Oltre a essere considerato una gemma dell'Inter, mostra una personalità straordinaria dentro e fuori dal campo. Un tratto che ha colpito anche Conte, che avrebbe confidato in privato: questo ragazzo ha l'istinto di un campione. L'interesse del Napoli, dunque, non è solo economico, ma rappresenta una visione. La ricerca di una nuova identità tecnica ed emotiva per la squadra. Un percorso iniziato dopo l'addio di Osimhen. Esposito è visto come un potenziale erede della nuova generazione di attaccanti italiani. E portarlo a Napoli sarebbe un colpo magistrale, dentro e fuori dal campo. Per ora l'operazione resta in stand-by, ma la porta non è chiusa. Il contratto del giovane con l'Inter scade nel 2028, e il Napoli osserva ogni passo con attenzione, in attesa del momento giusto per tornare all'assalto, e magari trasformare l'impossibile in realtà. E adesso vogliamo sentire voi, tifosi azzurri. Pensate che Pio Esposito valga davvero un investimento da 40 milioni di euro? Il Napoli dovrebbe insistere per lui o puntare su un altro talento per l'attacco? Scrivetelo nei commenti e lasciate un super grazie per sostenere la nostra comunità e dimostrare che l'orgoglio di essere azzurri è più vivo che mai.